Oh mamma, è l'affare che ho asciuto Ma chi? Madonna, guarda, dove sembra fermo Oh mamma, con stai GoPro, figa, ma sbattela via Oh, guarda che sto registrando e te scorreggi Ma figa Hai scorreggiato? Ma no, è la sella No, è la sella Oh, vai che hai scorreggiato, eh Ma che cazzo dì? Ah no, tuo marito ha scorreggiato A un paio A un paio A un paio Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.